diavoli, ecco cosa siete, diavoli. Cosa c'è? Chi ce l'hai questa volta? Sono un gendarme con quell'affare di mano. Gambotta, non ci si mette anche lei. Io vengo volentieri a tenere pulita questa casa, ma se ogni giorno devo subirmi anche questi delinquenti, sono diavoli, ecco cosa sono, diavoli. E che vadano al diavolo allora? Sì, come no. E tu faresti questo grande favore al diavolo? Offrirti le loro anime candide su un piatto d'argento? Loro non sono diavoli, sono angeli. Le loro anime sono più pure delle nostre. E tu devi essere contenta, perché loro si divertono con te che sei buono. E così stanno lontani da tanti altri mali peggiori, no? Sì, sì. Mi guardi. Sono contenta, mi guarda, sono contentissima. Scusate ragazzi, permesso, non mi sono ancora piaciuti gli italiani, grazie. Ma quando siete arrivati? Adesso non mi vedi. Sono stanchissima, tuo fratellastro mi ha reso la vita impossibile. Tu non sei mia madre, tu non me ne presenti niente, tutte le cose di mio padre sono mie, questa casa è solo mia, non ne potevo più e gli ho detto tienitela allora questa casa, ho preso le mie poche cose ed eccomi qua, per fortuna le gambe funzionano ancora bene. Ma siete venuti a piedi dalla campagna? Sì, però ti ho portato le mele, ma che disgraziati, ti ho solo portato le mele e tu hai visto tutto e non hai detto niente. Ma tutto ciò che è mio è anche l'uomo, se quelle mele erano per me, fate conto che le abbia mangiate io, no? Diavoli, ecco cosa siete, diavoli! Signora, deve essere contenta. Io mi chiamo Margherita. Oh, che bel nome. Possiamo chiamarti mamma Margherita? Oh, io ne sarei lusingata. Però è mio figlio che dovete chiedere il permesso. Padre, avete inteso? Che ne dite? Ho inteso, inteso. Ma mi promettete che l'ascolterete sempre? Sì! Va bene, però dobbiamo chiedere un piccolo favore a mamma Margherita. Sentiamo. Mamma Margherita, un oratorio senza musica è come un corpo senza anima. Ho capito, state bene a sentire. Don't be
è il segnale del pranzo. Quando sentono la campana, significa che anche oggi il buon Dio si è ricordato di queste povere anime. Salute, qual buon vento.